Solo la prontezza di riflessi degli automobilisti ha permesso di evitare una tragedia lungo la strada regionale 11. Erano le 10 quando un albero è crollato sulla carreggiata ai confini tra i comuni di Rubano e Mestrino. Danni ingenti per i veicoli, ma nessuno si è fatto male e questo è quasi un miracolo. Al chilometro 3,75 hanno lavorato i vigili del fuoco con gli agenti della polizia locale per regolare il traffico, sempre molto intenso, e gli addetti di Veneto Strade. Tra i primi sul posto la sindaca di Rubano, Chiara Buson. Avevamo da poco fatto una perizia su tutti gli alberi e temevo che o fosse sfuggito qualcosa o insomma qualcosa di non previsto. L'albero caduto appartiene a una proprietà privata, non appartiene quindi ai fusti recentemente controllati da un agronomo per verificarne la stabilità. La sindaca ribadisce l'importanza di queste operazioni e invita i cittadini a riflettere. Quando gli alberi sono malati o completamente marci, come in questo caso, non è prevedibile la caduta. Se ci fosse stato un motorino o una bicicletta che percorreva quel tratto di strada, oggi staremmo piangendo qualcuno e invece per fortuna per tramite delle assicurazioni dopo un po' di rotture di scatole tutto si risolverà e sarà solo un ricordo. Quindi sì, tagliare gli alberi non è mai bello, però quando gli alberi hanno finito la loro vita oppure sono malati oppure sono a rischio sradicamento diventano non più una risorsa ma un grave pericolo.